Il pubblico odia la pubblicità. Ecco perché l'umorismo è spesso usato nelle strategie comunicative. Oggi ti voglio parlare della comicità in un ambito completamente diverso. Come viene usata per accalappiare la gente e condizionare le scelte, un prodotto. Allora, tuffati nel mio mondo. Ciao, io sono Dandy Danno e faccio il comico visuale. Insieme a Diva G siamo un duo comico e in questo canale, se sei appena arrivato, sappi che parliamo di comicità, della sua storia e delle sue tecniche e i suoi segreti. Per questo ti consiglio di iscriverti e di azionare la campanella. Siamo inoltre gli organizzatori del Think Comedy Festival, il famoso festival della comicità muta. Il marketing pubblicitario spesso utilizza l'umorismo e l'ironia come tattica di persuasione. Infatti negli spot ormai è necessario differenziarsi e usare la comicità è un'ottima strategia. Ritorniamo all'idea che il pubblico odia la pubblicità. Quindi bisogna trovare il modo per fare che sia piacevole. Quale miglior modo se non farlo ridere? In questo modo non solo si riuscirà a attirare l'attenzione dei spettatori, ma in particolar modo dei visitatori più giovani, quelli maggiormente distratti. Attraverso l'umorismo è possibile leggere il messaggio in un modo differente, più leggero. Utilizzare questa tattica negli spot serve ad arrivare a toccare l'emotività degli spettatori. In questo modo l'azienda riuscirà ad influenzare la decisione d'acquisto. L'uso dell'umorismo nelle pubblicità può essere molto efficace in quanto genera una risposta emotiva positiva e può rendere il messaggio più memorabile. So what did the doctor say? La comicità nelle pubblicità può assumere diverse forme, dal semplice gioco di parole al sarcasmo, dallo slapstick alla comicità intelligente. L'obiettivo principale è suscitare una reazione di sorriso o risata del pubblico, perché crea un'associazione positiva con il marchio e il prodotto. La comicità è così efficace nella pubblicità perché ha il potere di creare un legame emotivo con il pubblico. Quando una pubblicità fa ridere, le persone tendono a sentirsi più connesse al marchio e ricordano più facilmente il prodotto o il messaggio. Questo può tradursi in un aumento delle vendite. And when you smell like Old Spice Danger Zone, trust me. Spesso le persone sono stanche di essere bombardate da messaggi pubblicitari e possono essere scettiche o riluttanti a fidarsi delle promesse fatte, ma la comicità può agire come una sorta di collante che attira l'attenzione delle persone e le invita ad abbassare le loro difese, consentendo al messaggio pubblicitario di essere recepito in modo più aperto e favorevole. Un altro aspetto importante nella pubblicità è il suo potenziale di viralità. Se una pubblicità è divertente e coinvolgente, le persone tendono a condividerla con i propri amici e familiari attraverso i social media o il passaparola. Questo può portare ad una maggiore diffusione del messaggio pubblicitario, ad un maggiore coinvolgimento del pubblico. No. Men can take anything. I'm good. Except the taste of Diet Cola. Insomma, le pubblicità virali hanno dimostrato di essere estremamente efficaci, ma è importante sottolineare che la comicità deve essere usata con cautela. Basically, it's about I'm good. Non tutte le forme di umorismo sono adatte a tutti i tipi di prodotti e servizi. be honest here, man. I'm good. È fondamentale considerare il pubblico di riferimento e il contesto in cui verrà trasmessa la pubblicità. L'umorismo inappropriato o offensivo può alienare il pubblico e danneggiare l'immagine del marchio. È quindi importante bilanciare l'umorismo con la sensibilità e l'etica, evitando di cadere in stereotipi o in linguaggio offensivo. Non sono tuo padre. Sono tua madre. Beh, io non sono tuo figlio.
Sono una marionetta, ia ia! La differenza nella comicità nelle pubblicità può variare tra diversi paesi, inclusa l'Italia, a causa di fattori culturali, di linguaggio e di sensibilità umoristica. Nel contesto delle pubblicità italiane, spesso si può osservare l'uso di una comicità più diretta e schietta. Gli annunci italiani tendono a essere vivaci, espressivi e giocosi, con enfasi sull'uso di esagerazioni, situazioni comiche e battute divertenti. Come avete visto su Idealista, questo è l'ampio soggiorno. L'umorismo può essere spesso basato su giochi di parole, doppi sensi o situazioni ironiche. Così, qui sul terrazzo. L'obiettivo è comunque sempre coinvolgere il pubblico in maniera immediata, facendo leva sulla spontaneità e sul senso dell'umorismo tipico dell'italiano. Quella. Cabina armadio. D'altra parte, le pubblicità di altri paesi potrebbero adottare stili e approcci diversi alla comicità. Ad esempio, la comicità nelle pubblicità statunitensi può spesso essere caratterizzata da uno stile più visivo, con sketch comici, personaggi eccentrici o umorismo slapstick. No? Would you like to eat me? Nobody wants to eat me! I'm the luckiest! Nel Regno Unito, la pubblicità potrebbe avere un umorismo più sottile e basato sulla satira sociale. In Giappone, le pubblicità sono completamente differenti, sono fatte in stile manga, cioè, spiego meglio, sono più fumettistiche. Sono esagerate e anche un po' sexy. Nei nostri giri per il mondo, ne abbiamo toccati 48 lavorando, ci siamo accorti che in Brasile, ad esempio, lo stile è molto americanizzato, come se facesse figo assomigliare agli States. In Indonesia tutto sbarluzzica, tanta luce e pieno di brillantine lucette, non so come spiegarti, ma i colori forti e la luminosità sovrasta. Fernando, tangganya sudah punya, rumahnya. Ma l'obiettivo principale rimane comunque lo stesso, catturare l'attenzione del pubblico e lasciare un'impressione positiva del marchio o del prodotto promosso, utilizzando l'umorismo come strumento di coinvolgimento. Per anni si è pensato che utilizzare l'umorismo all'interno degli spot pubblicitari avrebbe distorto l'immagine del brand. Invece recentemente si è scoperto che non è così. Infatti usare l'ironia può portare svariati vantaggi. Come? La comicità nella pubblicità può essere un potente strumento. Può essere usato per catturare l'attenzione del pubblico e promuovere un marchio o un prodotto. Quando utilizzata in modo appropriato può creare un legame emotivo con il pubblico, superare le resistenze nei confronti degli altri e aumentare la diffusione del messaggio. Tuttavia è essenziale equilibrare l'umorismo con la sensibilità e l'etica per evitare di danneggiare l'immagine del marchio o di alienare il pubblico. Dunque, evviva la comicità nella pubblicità. E se ti senti un creativo, hai grandi idee, mettiti in contatto con queste agenzie, perché sono le idee che sono preziose. Magari ti puoi inventare un nuovo lavoro. Ciao, al prossimo video.